Mi giuro non vedevo l'ora Ma fai sto accesso per favore Mamma mia sto buco nero Altro po' diventava traumatico Ma che so ste frasi? Ah, questi saranno Saranno sicuramente Sta sfuggendo il nome Ah, il visitatore, ecco E gli altri Vediamo, vediamo Quello è un mollusco Molatica No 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 No, lo scherzerò Aspettate, che significa tutto ciò? No Togliti Eh vabbè Mai me lo sarei aspettato Iniziare in questo modo Subito, subito Ho iniziato bene Mi stavo godendo Tantissimo Tutto il resto Ma vabbè Vabbè salve a tutti ragazzi Siamo con Fortnite Capitolo 2 Iniziamo con Non potevi iniziare peggio Prima skin Vabbè direi Poi c'è la seconda Ah che c'ha due stili Ma bella comunque la grafica che hanno fatto insomma Molto Ma molto cambiata Uno zeno Ah non si può avvicinare Prima si poteva fare Vabbè Scrimmata di caricamento Con il nostro caro mece Ah il massimo che si può E' questo Annifica E' questo che non lo utilizzo mai Una copertura molto militare Belle Interessante Con quello ci andiamo a fare delle sorte di scalate Che non capisci Ma sono dei formi Bello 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 Interessante Con questo ci andiamo a fare dei viaggi Bellissimi Mentre andiamo a pescare Ah addirittura si può dare i 5 Colamico Bello va bene Bellissimo Stile buono e stile cattivo Vabbè praticamente questa stagione Sarà così Ci sarà lo stile lupo buono E lo stile cattivo Di ogni skin O almeno la maggior parte E questo è Minecraft Ci hanno aggiunto le api Siamo gocciolanti con questa Però c'erano dei Di ciondoli Vabbè Ormai siamo lì Le armi saranno Annacquate Bello il beat Bello potente Oh le nostre care fratture Chissà se ritorneranno Oh proprio un deltaplano al 100% No mo non è che ci sono state C'è proprio deltaplani al 100% Questa schermata è bella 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 Poi c'è questo piccone che è troppo bello Ah anche piccone diventano cattivi Questo non lo sapevo La nostra infermiera che ci aiuterà E poi c'è quella cattiva Questa l'hanno chiamata da Chernobyl Forse sarebbe stato molto meglio non dirlo Perché non è proprio una bella questione da prendere Non è tanto meno una bella battuta Sembra da una tigre Un altro ballo Onda T Questo semplicemente C'era già questo ballo Solo che era statico Cioè per a T Basta Secondo il parere mio Ciò che stava a significare Quando gli attori Con le tute Da motion capsule Fanno così Cioè tipo Finiscono di registrare una cosa Posizione a T Poi non lo so se volevano proprio dire quello Ah fine E la base che si è sentita All'evento All'evento Sì ciao Finale della stagione 10 Beh Sui picconi Ah però non ho sentito i rumori No Ho sbagliato Ma non posso sentire Non si possono sentire i rumori Vabbè Faremo a meno di questo particolare Questo sembra preso da Big Heroes X Cioè Il robottino che aveva il protagonista Che utilizzava per combattere Le pale da bigliardo Vabbè bisogna dirti Ti devi allenare Questa è bella Questa è davvero davvero bella Sembra un ninja Oppure Che ne so Tipo squadra d'assalto Avrà perché Eh sì Non c'è male Questi sono due maceti Belli belli tosti Cioè questa Spettro Traversa L'arcobalino Un transformer Sembra uno zainetto Giocattolo Poi con i colori accesi Questa skin Non c'è male Queste sono belle Ma belle belle Queste Ce le posso mettere Insieme alla spada Che stava insieme a Tsuki La skin che ho Giappone in sé Quella Ci metto La katana Dietro le spalle E poi utilizzo Queste come picconi Come se fossi Zoro A One Piece Ma perché ci sono Le skin deformate Qualcuno me lo può spiegare Bellissimo Quattro passi con brio Tanto lui Che rimane così Ma di mamma Ma ciò sta Ma veramente Siamo arrivati a questo punto Quella a sinistra C'è una faccia bellissima Eh Hai visto Sto io DNA Si fa pure scienza Va Questo deltaplano In leggendario Davvero fantastico E sembra Sembrano delle ali Da pipistrello Però futuristiche Questo è in Nexus Se non c'è male Abbastanza geometrica No Questa è fantastica Con Leviathan No Questo piccone Ma cosa è Questo stile Mi piace di più Del piccone Strano che non abbiano Fatto la stessa cosa Anche con questo Però Questo Bellissimo E poi Qui c'è l'ultima skin Che è Bellissima Strabella Non c'è male Veramente Un pass battaglia Davvero bello Intanto i colori Sono Molto cambiati Tipo Vediamo il blu Il blu Tende più sul verde Ecco Sono dei colori Non dico Spenti Però Quelli di prima Erano più accesi Come colori Va Comunque Io spero che Questo video Vi sia piaciuto Ho fatto solo vedere Il pass battaglia Cos'è colà Poi magari Il prossimo video Sarà proprio Che ne so Faccio qualche partita Però Quello sarà un altro video A lobby Mi piace Sì Non c'è male Poi come grafica Veramente Non c'è male Spero che questo video Vi sia piaciuto Se così è stato Vettete un bel mi piace Commentate Iscrivetevi Sono The Croft Una notte ragazzi O quello che è Mi piace